votato tutti. Onorevole Squeri ha votato, sì. Fede? Attendiamo l'onorevole Fede. Bene, la votazione è chiusa. Presenti 262, votanti 271, maggioranza 136, favorevoli 172, contrari 99. La Camera approva. Le porga la chioma, che schiava di Roma, il Dio la creò. Si ciancia corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Si ciancia, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Sì! Dichiaro aperta la votazione. Dichiaro chiusa la votazione. Il Senato approva con 109 voti favorevoli, 77 contrari, un astenuto. Tutti innalzano la Costituzione a destra e a sinistra. È un buon segno. I lavori sono chiusi. Fratelli d'Italia, l'Italia se ne sta, delemo di Scipio, se ci dà la testa, dove la vittoria le porga la chioma, e schiava di Roma, il Dio la creò. Fratelli d'Italia, l'Italia si è desta, dell'elmo di Scipio si è cinta la testa, dov'è la vittoria, le porga la chioma, che schiava di Roma, il Dio la creò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Sì! Cari maturandi, in questa notte così speciale e simbolica per la vostra vita, io voglio rivolgere a ciascuno di voi un incoraggiamento. So quanto impegno, quanta dedizione, quanto coraggio abbiate messo per arrivare fin qui e so che a volte può essere stato difficile. Ma ogni pagina studiata in questi anni e ogni ora dedicata allo studio vi avvicina alle vostre aspirazioni, forse perfino ai vostri sogni. Perché l'importante non è solo il risultato finale che si raggiunge, ma è anche il percorso che si intraprende per arrivare a quel risultato. La maturità vi insegna a superare gli ostacoli, a credere nelle vostre capacità, a costruire il vostro futuro con determinazione. E io vi auguro di affrontare questi giorni con serenità e con fiducia. Siete il futuro della nostra nazione, sono certa che dimostrerete il vostro valore. L'Italia crede in voi e in bocca al lupo.